Stavo a un compleanno di un amico suo e io stavo là per caso per... Stavo con gli amici e... Con la scusa di stare con gli amici stavo anche per vedere lì. Tanto e ci siamo messi insieme e sono 10 anni che siamo insieme. La seconda sera che ti facevo sentire sono stato costretto a farmi sentire. Ma ti ricordi cosa gli hai chiesto? No, eravamo bambini, diciamo che abbiamo iniziato per scherzo. E ha risposto di sì. Sì, dice, no, subito, dopo un po' di tempo che ci siamo visti. Diciamo che è stato un amore, non un colpo di fulmine all'improvviso, è stato un amore piano pian piano. Emozionante perché io ero proprio piccola, quindi mi vergognavo tantissimo, e in più è stato in una straduzza di Montescaglioso dove tutti lì i fidanzatini andavano a nascondersi. Poi man mano lui perché io mi vergognavo tantissimo, non lo conoscevo, quindi, e ti dirò di più, non sapevo nemmeno baciare. Che un sogno così non ritorni mai più. Mi dipingevo le mani e la faccia di blu. Poi d'improvviso venivo dal vento rapito e incominciavo a volare nel cielo infinito. Di stare lassù e volare.
cresce alimentato da altrettanto amore cammina a passo con l'insegnamento che si vuole dare. Camminate assieme nel rispetto reciproco. Alimentatevi l'un l'altro con piccole dosi di bontà, coccole, affetto e quanto più bello possa esistere per colmare il cuore di gioia. Il tutto vi arricchirà di amore immenso. Leo e Vincenza, auguri da mamma e papà. Due cuori battono all'unisono, niente li può fermare. Siete una coppia meravigliosa che proprio oggi corona il proprio sogno d'amore, rendendoci tutti partecipi dell'immenso amore nutrito. Godetevi la vostra nuova vita insieme ed amatevi per sempre. Tantissimi auguri. Tantissimi auguri da mamma e papà. Un bacione, Leo e Vincenza. Io, quando mi abbracci forte, petto a petto a noi respiriamo insieme. Addicted to you.